giovane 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 ospedale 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 orecchio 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 pulito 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 spazzola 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 collina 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 dove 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 con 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 autunno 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 hotel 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 giovane giovane ospedale orecchio Orecchio Pulito Pulito Spazzola Spazzola Collina Collina Dove Con Con Autunno Autunno Hotel Hotel Camera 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 Trascorrere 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 Nazione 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 Pagina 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 E E Café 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 Mai Figlio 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 Modificare. Modificare. Dopo. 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 Camera. Camera. Trascorrere. Trascorrere. Nazione. Nazione. Pagina. Pagina. E. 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 Caffè. Caffè. Mai. Mai. Figlio. Figlio. Modificare. Modificare. Dopo. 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 Tra. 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 Fra. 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 pomeriggio pomeriggio nave nave atto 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 problema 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 spingere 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 fuoco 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 scatola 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 fra fra pomeriggio pomeriggio ma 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 att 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 spingere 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 fatto ciotola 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 cucina cucina rotolo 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 Tempo meteorologico Festa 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 Città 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 Buio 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 Prima colazione Prima colazione Prima colazione Acqua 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 Ciotola Ciotola Maese Mese Mese Cucina Cucina Rotolo Rotolo Tempo meteorologico Tempo meteorologico Pertanto Festa Festa Città Buio Buio Prima colazione Acqua Acqua Paio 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 Finestra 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 Tu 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 Eccellente Eccellente Posta Posta Notte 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 Grido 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 Tutti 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 Zia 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 Tu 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 Autobus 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 Zia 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 Deve Setti Di Posso Grido Grido Tutti Tutti Sia Sia Costruire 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 Parlare Parlare Poco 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 Amico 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 Ovest Ovest Assetato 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 Lieto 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 Abbastanza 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 parlare poco hanno hanno frutta amico oobest oobest assetato assetato lieto lieto abbastanza abbastanza posto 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 biglietto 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 rifiuto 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 soffitto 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 coltello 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 pensare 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 all'uno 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 padre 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 gioco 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 meravigliarsi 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 posto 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 biglietto biglietto rifiuto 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 soffitto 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 coltello coltello pensare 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 all'uno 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 uomo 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 guidare guidare giocattolo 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 piatti pochi barca melone fumo fumo in ritardo in ritardo nord nord svegliare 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 settimana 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 guidare guidare giocattolo giocattolo pochi pochi barca barca melone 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 fumo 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 svegliare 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 settimana settimana divertimento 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 luce Luce. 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 Lavaggio. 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 Capitano. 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 Radio. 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 cane attraversare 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 piacere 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 pasto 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 divertimento luce lavaggio capitano capitano radio radio cane cane attraversare attraversare piacere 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 pasto pasto domanda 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 stesso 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 patinare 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 data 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 sì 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 motore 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 sera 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 cibo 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 diventare diventare riso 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 grazie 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 stesso stess patinare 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 data data si si motore motore sere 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 diventare diventare riso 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 musica fragola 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 Bellissimo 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 Rosa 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 Televisione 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 Pilota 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 Basso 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 Di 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 Lotto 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 Saltare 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 Musica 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 Fragola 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 Bellissimo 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 Rosa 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 Televisione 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 Bellissimo Bellissimo pilota basso basso di di lotto lotto saltare dare scrivi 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 dolce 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 mercato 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 panchina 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 crescere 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 piaci piaci sud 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 dare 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 scrivere scrivere scrivi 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 bagnato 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 dolce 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 panchina crescere piace sud sud su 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 uso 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 cugino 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 molto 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 i soldi i soldi i soldi i soldi i soldi primavera primavera i soldi i soldi i soldi volere restare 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 su su uso cugino cugino molto i soldi i soldi primavera primavera fino a gruppo gruppo volere volere restare restare famiglia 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 io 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 in giro in giro in giro astuccio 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 guarda guarda viaggio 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 tamburo tamburo ogni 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 copertina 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 Perché Famiglia Famiglia Io In giro Astuccio Guarda Viaggio Viaggio Tamburo Tamburo Ogni Ogni Copertina Perché Perché Poi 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 Uva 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 Cena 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 Dovere Dovere Orologio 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 Calzino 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 Ma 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 morbido morbido pioggia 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 ristorante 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 poi poi uva uva cena cena dovere dovere orologio orologio calzino calzino ma ma morbido morbido pioggia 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 ristorante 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 villaggio villaggio affamato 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 adesso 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 matita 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 gенко gonna diapositiva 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 aspettare sempre pezzo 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 sorella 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 villaggio villaggio affamato affamato adesso adesso matita gonna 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 diapositiva diapositiva aspettare aspettare sapone sempre sempre pezzo pezzo sorella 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 sapone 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 essere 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 campo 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 malato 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 zio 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 dietro dietro a laminestra daminestra la minestra laminestra camminare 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 affortunato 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 scimmia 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 sapone sapone essere essere campo campo malato malato zio dietro a dietro a la minestra la minestra camminare camminare affortunato affortunato scimmia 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 partire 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 venire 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 rumore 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 parola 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 pantaloni forte forte nota nota addio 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 servizio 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 partire venire venire rumore rumore arrivo arrivo libro libro pantaloni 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 forte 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 not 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 addio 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 servizio servizio bambino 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 ritorno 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 a cadere a cadere a cadere a cadere a cadere taglio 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 portare bandiera bandiera mela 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 se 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 porta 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 bambino bambino ritorno a cadere a cadere a cadere portare portare bandiera bandiera Mela Mela Se Se Porta Porta Mezzo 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 Sala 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 Acquistare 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 Vuoto. Vialina. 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 Succo. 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 Passaggio. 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 Lui. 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 Cavallo. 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 Foglia. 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 Mezzo. Mezzo. Sala. Sala. Acquistare. Acquistare. Vuoto. Vuoto. Violino. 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 Succo. Succo. Passaggio. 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 Lui. Lui. Cavallo. Cavallo. Foglia Foglia Pure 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 Camicia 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 Pagare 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 Mattina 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 Trasportare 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 Grigio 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 Modo Classe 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 Al di sopra Di Al di sopra Di Al di sopra Al di sopra Di Gatto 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 Pure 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 Camicia Sprigio Camicia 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 Pagare Cagare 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 Grigio Grigio Modo Modo Classe Classe Al di sopra di Al di sopra di Gatto Gatto Tempio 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 Sbagliato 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 Bisogno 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 Formaggio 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 Tavolo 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 Ala Fino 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 Caramella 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 Vero? Pesante. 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 Tempio. Tempio. Sbagliato. Sbagliato. Bisogno. Bisogno. Formaggio. Formaggio. Tavolo. Tavolo. Ala. Ala. Fino. Fino. Caramella. Caramella. Vero. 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 Pesante. Pesante. Presto. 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 Cielo. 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 Albero. Alber. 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 Metro. metro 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 piano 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 infermiera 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 sicuro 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 raccogliere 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 pericoloso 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 cittadina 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 presto presto cielo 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 albero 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 metro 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 piano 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 infermiera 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 sicuro sicuro pericoloso raccogliere raccogliere pericoloso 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 cittadina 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 delfino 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 medico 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 metropolitana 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 bruciare diario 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 per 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 naso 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 bella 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 amore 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 avere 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 delfino delfino medico medico metropolitana metropolitana bruciare bruciare diario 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 per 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 naso naso bello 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 amore amore avere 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 mossa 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 chitarra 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 cappotto strada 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 volontà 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 supermercato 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 dizionario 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 re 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 tempesta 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 velocità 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 mossa mossa chitarra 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 cappotto cappotto strada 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 volontà volontà supermercato supermercato dizionario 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 velocità pulsante parete parete qui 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 nero nero alcuni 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 ancora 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 pietra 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 mostrare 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 strano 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 pulsante pulsante parete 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 nero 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 mostrare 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 strano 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 biblioteca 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 aria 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 cerchio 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 pesce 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 piazza si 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 terra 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 abiti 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 taxi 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 sciopero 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 biblioteca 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 aria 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 cerchio cerchio pesce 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 piazza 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 si i i i i i i i i i abiti taxi sciopero pianoforte bacchette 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 sabbia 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 eccitare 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 compleanno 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 impaurito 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 uccello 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 facile insieme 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 via pionoforte pionoforte bacchette bacchette uccello eccomico sabbia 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 scello ccello ccello 1966 e' sapeo impaurito uccello uccello facile facile insieme insieme via via una volta una volta una volta una volta regina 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 aeroporto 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 legna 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 contento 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 cuore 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 tavola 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 moneta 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 cappello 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 perno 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 una volta una volta una volta regina regina licina aeroporto aeroporto dจiamo lEmana lEmana Cuore. Tavola. Tavola. Moneta. Moneta. Cappello. Cappello. Perno. Perno. Squillare. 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 Tulipano. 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 Dispessore. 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 Parola. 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 Chiedere. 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 Tanto. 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 Stretto. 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 Mille. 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 Riposo. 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 Importa. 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 squillare. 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 Tulipano. Tulipano. Dispessore. Dispessore. Parola. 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 Chiedere. Chiedere. Tanto. Tanto. Stretto. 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 Mille. Mille. Riposo. Riposo. Importa. Importa. A. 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 Giorno. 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 scrivania dente dente simpatico simpatico pazzo pazzo difficile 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 aderire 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 blu blu indietro a a giorno giorno scrivania scrivania dente dente simpatico simpatico pazzo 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 indietro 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 vincere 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 lampada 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 grande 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 spesso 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 pene pane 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 cancello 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 Superiore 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 In profondità In profondità In profondità In profondità A partire dal A partire dal A partire dal A partire dal Ragazza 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 Vincere Vincere Lampada Lampada Grande Grande Spesso Spesso Pane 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 Cancello Cancello Superiore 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 In profondità In profondità Ragazza A partire dal A partire dal Ragazza Ragazza Labro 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 Correre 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 Pelloncino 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 O O O O O Pelloncino Piangere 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 Permettere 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 Burro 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 Appena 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 Animale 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 Giocare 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 Labbro Labbro Correre Correre Pelloncino Pelloncino O O O Piangere Piangere Permettere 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 Burro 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 Appena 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 Animale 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 Giocare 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 Insegnare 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 2006 Space Stanco Stanco E Stanco New ر ús Stanco veloce cassetta cassetta maglione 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 ciao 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 immagine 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 borsa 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 posto sedere posto sedere posto sedere ottenere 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 insegnare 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 stanco stanco veloce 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 cassetta cassetta maglione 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 ciao ciao immagine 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 borsa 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 posto sedere posto sedere posto sedere ottenere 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 destra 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 calcio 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 interruttore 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 stella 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 che cosa che cosa che cosa che cosa Hanedra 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 Signore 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 Dito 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 Fiore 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 Scalato Scala Scalata stronger interruttore interruttore stella stella che cosa? che cosa? Hanedra Hanedra signore signore dito dito fiore fiore capo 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 copia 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 sorriso sorridere sorriso sorridere sorriso sorridere sorriso sorriso francobollo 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 RISPOSTA CAPIRE RICCO RICCO PRENDERE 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 PINO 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 BASTONE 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 CAPO CAPO COPIA SORRISO SORRISO SORRIDERE SORRISO SORRIDERE FRANCOBOLLO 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 RISPOSTA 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 CONDURRE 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 mokka bocca incontrare incontrare lontano lontano bottiglia bottiglia silenzioso silenzioso banana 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 tazza in in condurre condurre tenda bocca bocca incontrare incontrare lontano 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 bottiglia bottiglia silenzioso silenzioso euro banana luminosa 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 Stagione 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 Ginocchio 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 Arrabbiato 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 Pecora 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 Arrendere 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 Esempio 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 Parimento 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 Occupato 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 Orrompere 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 Luminosa Luminosa Stagione Stagione Ginocchio Ginocchio Arrabbiato Arrabbiato Pecora Pecora Arrendere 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 Esempio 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 Occupato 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 Orrompere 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 Squadra Maniglia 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 Quale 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 Introdurre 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 Colpire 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 piano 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 manifesto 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 ora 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 giro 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 capelli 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 squadra squadra maniglia maniglia quale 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 introdurre introdurre r colpire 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 pieno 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 manifesto manifesto colpire ora ora giro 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 capelli capelli aereo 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 scarba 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 nascondere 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 Dio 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 Ombrallo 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 Fine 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 Persone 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 Triste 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 Piatto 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 Combattimento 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 Aereo aereo scarpa scarpa nascondere nascondere dio dio ombrello ombrello fine fine persone persone triste triste piatto piatto combattimento combattimento fiume fiume dipingere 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 fresco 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 fratello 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 patata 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 bene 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 angolo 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 cravatta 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 inizio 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 pollo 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 fiume fiume dipingere dipingere fresco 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 fratello fratello patata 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 bene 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 angolo angolo pollo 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 Candela, lettera, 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 volare. Volare, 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 riempire, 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 riempire. Silabare, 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 silabare. La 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 Vento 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 Azienda agricola Azienda agricola Azienda agricola Azienda agricola tiro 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 pomodoro pomodoro candela lettera lettera volare volare riempire riempire sillabare sillabare la la vento vento azienda agricola azienda agricola tiro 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 argento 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 bambola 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 Dimenticare, dimenticare, età, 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 pranzo, pranzo. Pranzo, pranzo, piede, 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 penna, penna. Penna, penna. Ucidere. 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 Hamburger. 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 Madre. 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 Argento. Argento. Bambola. Bambola. Dimenticare. Dimenticare. Piede. Età. Età. Pranzo. Pranzo. Piedi. Piedi. Penna. Piedi. Hamburger Madre Madre Gomna per cancellare Gomna per cancellare Gomna per cancellare Gomna per cancellare Dormire? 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 Spiagge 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 Cervo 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 Lato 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 Fare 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 Inviare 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 Quando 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 Giusto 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 Può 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 Dormire Dormire Spiagge Spiagge Car Cervo Cervo Persegno Cervo Inviare. Quando. Quando. Giusto. Giusto. Può. Può. Vapore. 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 Questo. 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 Sedersi. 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 Gettare. Gettare. Accanto. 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 Contare. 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 Elenco. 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 Aperto. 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 chiave genere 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 vapore vapore questo questo sedersi sedersi gettare gettare accanto contare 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 chiave chiave genere genere form form forma forma viso viso oro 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 centinaio centinaio scorso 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 negozio negozio campana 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 luna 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 piscina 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 Forma. Forma. Viso. Viso. Oro. Oro. Centinaio. Centinaio. Scorso. Scorso. Negozio. Negozio. Campana. Campana. Luna. Piscina. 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 Scemo. Scemo. Tirare. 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 Sposare. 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 mucca roccia roccia righello righello visita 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 modello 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 davanti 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 esercizio esercizio tirare tirare sposare sposare appartamento appartamento mucca mucca roccia roccia visita righello righello visita visita modello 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 davanti davanti esercizio esercizio gallina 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 indossare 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 amico grasso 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 attraverso attraverso ripetere vendere catturare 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 solo solo presente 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 conservare conservare gallina gallina indossare indossare grasso grasso attraverso attraverso ripetere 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 vendere vendere catturare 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 solo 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 presente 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 conservare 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 bagno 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 cucchiaio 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 delicato cartello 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 polizia provare sedia mangiare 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 finire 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 ricorda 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 perdere perdere bagno bagno cucchiaio cucchiaio cartello cartello polizia polizia provare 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 sedia sedia mangiare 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 finire finire ricorda perdere prima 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 tubo flessibile tubo flessibile tubo flessibile tubo flessibile notare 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 memorizzare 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 dritto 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 cantare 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 inchiostro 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 ghiaccio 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 buco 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 linea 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 prima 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 tubo flessibile tubo flessibile tubo flessibile notare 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 memorizzare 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 dritto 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 Cantare Inchiostro Ghiaccio Buco Linea Gratuito Gratuito Calendario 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 Giardino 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 famoso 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 tasca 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 odiare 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 scuola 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 gesso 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 ranzo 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 gratuito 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 calendario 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 giardino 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 famoso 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 tasca tasca odiare dorito odiare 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 Duccia. Duccia. Aiuto. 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 Verdura. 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 Lezione. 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 Pome. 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 Palla. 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 Gruppo musicale. Gruppo musicale. Gruppo musicale. Gruppo musicale. Disco. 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 Dollaro. dollaro vacanza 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 aiuto verdura lezione lezione come come signora signora palla palla gruppo musicale gruppo musicale disco dollaro dollaro vacanza vacanza tetto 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 inverno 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 vestito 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 pastello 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 conoscere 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 Telefono. Sentire. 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 Corso. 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 Mare. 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 Tetto. Tetto. Inverno. Inverno. Vestito. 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 Pastello. Pastello. Conoscere. Conoscere. Lago. Lago. Telefono. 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 Sentire. Sentire. Corso. Corso. Mare. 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 Spiacente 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 Iari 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 Latte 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 Menzogna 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 Sale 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 Freddo Freddo Giallo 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 Studia. Studia. Bicchiere. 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 Domani. Domani. Spiacente. Spiacente. Ieri. Ieri. Latte. Latte. Menzogna. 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 Sale. Sale. Freddo. Freddo. Giallo. Giallo. Studia. Studia. Bicchiere. Bicchiere. Milione. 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 Stampare. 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 Marrone. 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 Filma. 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 Maiale. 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 Marrone. Genitore. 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 Mano. mano povero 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 vecchio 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 ponte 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 milione milione stampare marrone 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 film film maiale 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 genitore genitore mano mano povero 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 vecchio vecchio ponte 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 danza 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 sapere ascolta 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 Sotto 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 Due volte Due volte Due volte Due volte Metà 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 Estate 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 Scusa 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 Pace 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 Lei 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 Tenere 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 Danza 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 Ascolta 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 Sotto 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 Metà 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 Sotto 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 Capitale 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 Speranza Sotto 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 morire corpo corpo storia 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 chiesa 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 arancia arancia spazio spazio mettere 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 deve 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 capitale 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 speranza morire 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 corpo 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 storia storia chiesa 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 arancia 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 spazio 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 treno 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 verde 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 compagni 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 di classe compagni di classe stufa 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 debole belle debole deboli debole largo largo larg largo larg Soffio Pianta Pianta Sorpresa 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 turno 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 treno treno verdi verdi compagna di classe compagna di classe stufa stufa debole debole largo largo soffio soffio pianta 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 sorpresa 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 turno turno disegnare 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 presto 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 parto escursioni a piedi escursioni a piedi escursioni a piedi escursioni a piedi quello perdona perdona carta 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 godere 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 olio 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 raccontare raccontare molti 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 disegnare disegnare presto presto escursioni escursioni a piedi escursioni a piedi quello quello perdono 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 olio olio raccontare raccontare molti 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 punto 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 pulire cucinare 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 dire nome uomo uomo casa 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 fermare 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 donna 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 rosso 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 sopra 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 punto punto cucinare cucinare dire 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 nome nome uomo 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 casa uomo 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 donna rosso rosso sopra sopra corto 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 lungo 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 te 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 le scale chiamata pronto pratica corto corto lungo lungo te te il giro il giro sole sole comporre comporre le scale le scale chiamata chiamata pronto pronto pratica pratica l'amore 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 guerra guerra stasera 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 Bere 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 Camion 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 Fissare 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 Il prossimo Il prossimo Il prossimo Il prossimo Spalla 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 Opportunità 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 Bicicletta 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 Sporco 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 Guerra Guerra Stasera Stasera Bere Bere Camion Fissare Fissare Il prossimo Spalla Spalla Opportunità Opportunità Bicicletta Bicicletta Sporco Sporco Berretto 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 Occhio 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 Giù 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 Leone Leone Sì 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 Altro Altro Colore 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 Banca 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 Perdere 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 Sinistra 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 Berretto Sinistra Berretto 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 Occhio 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 Leone. Leone. Sì. Sì. Altro. Altro. Colore. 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 Banca. Banca. Perdere. Perdere. Sinistra. Sinistra. Toccare. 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 Fretta. Fretta. Fritta. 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 Tempo. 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 Leggere. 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 Nube. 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 Passo. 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 Crema. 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 Oggi. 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 Inventi. A buon mercato. A buon mercato. Morto. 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 Toccare Toccare Fritta Fritta Tempo Tempo Leggere Leggere Nube Nube Passo Passo Crema Crema Oggi Oggi A buon mercato A buon mercato Morto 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 Orso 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 Marzo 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 Isola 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 Odore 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 centro male battere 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 foglio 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 osso orso orso marzo marzo isola isola odore odore suono suono centro centro male male battere battere foglio foglio gusto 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 il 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 tigre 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 Bianca Braccio Braccio Letto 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 Taglia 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 Montagna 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 Guanto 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 Gusto Gusto Il Il Tigre Tigre Vedere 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 Bianca Bianca Braccio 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 Letto Letto Taglia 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 Montagna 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 Guanto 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 Solito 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 Nastro Nastro Cestino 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 Minuto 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 vivere indirizzo indirizzo collo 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 lavoro solito nastro nastro cestino minuto minuto vivere vivere indirizzo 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 lavoro come come non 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 ragazzo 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 pera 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 così seguire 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 magro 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 insalata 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 piccolo ufficio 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 fortale torta non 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 ragazzo ragazzo pera pera bella Così. Così. Seguire. Seguire. Magro. Magro. Insalata. Insalata. Piccolo. Piccolo. Ufficio. Ufficio. Torta. Torta. Sognare. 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 Benvenuto. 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 Notizia. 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 Est. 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 Figlie. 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 Uovo. Uavo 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 Stazione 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 Stupido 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 Vicino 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 Parco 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 Sognare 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 Benvenuto Benvenuto Notizia Notizia Est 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 Figlie Figlie Uovo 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 Stazione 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 Stupido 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 cura qualunque qualunque alto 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 tubo tubo nel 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 asciutto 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 nonna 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 chi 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 potrebbe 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 carne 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 cura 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 qualunque qualunque alto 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 tubo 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 nel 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 asciutto su asciutto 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 nonna Nonna Chi? Chi? Potrebbe. Potrebbe. Carne. Carne. Mondo. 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 Trova. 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 Punto. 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 Nuovo. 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 Imparare. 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 Caldo. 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 Numero. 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 Chiuso. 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 Cosa. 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 Lento. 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 Cosa. Lento. Cosa. Trova. Trova. Punto. Punto. Nuovo. Nuovo. Imparare. Imparare. Caldo. Caldo. Numero. Numero. Chiuso. Chiuso. Cosa. Cosa. Lento. Lento. Impostato. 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 Forchetta. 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 Carta geografica. Carta geografica. Carta geografica. Carta geografica. Carta geografica. Carta geografica. Telecamera Fa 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 Gamba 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 Zucchero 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 Noi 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 Erba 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 Giunghila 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 Impostato Impostato Forchetta Forchetta Carta Carta Geografica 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 Gamba Zucchero Zucchero Noi Noi Erba Erba Giungla Giungla